La serenità di una coppia spesso è messa a dura prova dal tempo e dalle cattive abitudini. I suoni che sentirete vi aiuteranno a ritrovare la complicità e il benessere all'interno delle quattro mura domestiche. Sei dimagrita. Ti dico solo che ho messo l'auto nel box senza graffiarla. Tua madre mi è molto simpatica. Hai ragione. No, no, ma quale scopare? No, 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 volevo fare le coccole. No, che non è scotta. Che ti devo dire? Hai ragione. Amore, ti ho fatto il tiramisù. E tu? Ho alzato la tavoletta in bagno. Hai visto? Sono già qui. Te l'avevo detto. Cinque minuti e scendo. Vado io alla riunione scolastica martedì. Ma a me piace un po' cruda. Ho imparato il fuorigioco. Amore, non la guardo la partita. Domenica andiamo all'Ikea. Ho imparato i congiuntivi. Ne faccio sempre due. Amore, ho venduto la PlayStation. Sono pronto ad avere un figlio. Ho messo un po' di birre nel frigo per quando arrivano i tuoi amici. Ho levato i peli dal lavandino. Ho cambiato il rotolo di carta igienica. Non è bruciato, amore. Basta togliere la crosta. Se ti piace, continuo. Qual è bella ragazza? Non ci ho fatto caso. Non smettere mai. No, non è il mio tipo. Troppo tipo modella. È inespressiva. Stavo per dirtelo io. Cucini benissimo. Meglio di mia mamma. Certo che mi piace. Amore, mi sono ricordato che oggi è l'anniversario del nostro primo bacio. No, no, hai ragione, hai ragione. So fare due cose contemporaneamente. Allora non siete tutti uguali. Ssh, li metto a letto io. A me la cellulite piace. Mercoledì c'è la Champions, lo so. Infatti ci siamo organizzate con le amiche. Porto giù la spazzatura. Ho bevuto il succo da ananas. Essenza è una produzione d'Hopcast.